E' un'altra cosa, come se non è un'altra cosa, come si fa? Come baby, l'ha baffaio! Quattro canzoni ce ne andiamo, oggi teniamo parecchie situazioni. E il bis? Indivisibile. Sempre indivisibile, io voglio fare Genis Joplin. E' dallo che sta Genis Joplin. Ma perché? Io, tu, noi, indivisibili… E vi faccio guadagnare un sacco di soldi. Così papà da penna a capo sotto. A me non ci serve niente a nessuno. Qui sei speciale, sei un futuro. Io voglio viaggiare. Io voglio ballare. Io voglio fare amore. Tutti uguali sono mia creatura. Tutti nati dall'amore. Si sape come si nasce, ma non si sape come si muore. Ma ti sei guardata attorno, tu? Caggia, è normale, fa, fa. Si, ma ti fanno una bella cosa fa. Non sapevo che veniva il momento che si facevano le domande. Dottor, ma voi state dicendo che noi ci possiamo dividere? Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Ma, ma, ma. Ma, ma, ma! Sono nata così per colpa di uono. Ma, ma, ma! Ma, ma, ma! Ma, ma, ma! Amore, sabo messo nascemo, sabo messo moore